Abbiamo subito fatto partire un aereo, rientrerà tra stanotte e domani. Oggi proprio facciamo una messa di ringraziamento per la liberazione di Alberto, scusatemi. Era un amico di mio figlio, nati nello stesso anno, per cui è una gioia immensa. Campane a festa e voci rotte dall'emozione. Il Lido di Venezia si sveglia così, le luci del giorno diventano quelle della gioia. Sono passate poco meno di 2 ore dall'annuncio del ministro Antonio Tajani, ore 5 italiane, ore 23 a Caracas, dove Alberto Trentini viene immortalato assieme a Mario Burlò, compagno di prigionia, e all'ambasciatore Umberto De Vito. Maglietta rossa, sguardo di gioia, ma con i segni della sofferenza che ce lo riportano diverso dalle immagini che conosciamo. Libero a 423 giorni da quel 15 novembre 2024, sequestrato mentre si trovava in viaggio per portare aiuti alle popolazioni con disabilità con la sua ONG. In carcere non da detenuto, perché non c'è mai stata un'accusa ufficiale, in carcere come ostaggio. Ora posso fumare una sigaretta, le sue prime parole, poi la telefonata con mamma Armanda e papà Ezio che non hanno mai smesso di lottare, e l'incredulità. È stato tutto così improvviso, inaspettato, non sapevamo nulla della cattura di Maduro. Sono felice, ringrazio l'Italia, ci hanno trattato bene, non ci hanno torturato. Poco dopo il capo dello Stato Sergio Mattarella telefona a mamma Armanda, condividiamo tutti la vostra felicità. Proprio lei, la mamma, assieme ad amici di famiglia, esce in tutta fretta dalla casa e si allontana in auto per raggiungere Roma, dove Alberto arriverà. La famiglia vuole mantenere il silenzio e affida la gioia a un messaggio. Ringraziamo tutti quelli che hanno reso possibile, anche lavorando nell'invisibilità, la sua liberazione. Questi mesi di prigionia hanno lasciato in Alberto e in noi che lo amiamo ferite difficilmente guaribili. Adesso avremo bisogno di tempo da trascorrere in intimità per riprenderci. Ci sarà tempo per trovare le parole giuste, per raccontare fatti e accertare responsabilità. Oggi vogliamo solo pace. Grazie. 423 giorni da ostaggio, 12 di attesa spasmodica dall'attacco USA in Venezuela. Dopo Tajani arrivano le parole di Giorgia Meloni. Trentini e Burlò riabbracceranno presto le loro famiglie che in questi mesi hanno sofferto molto, a cui ovviamente vogliamo rinnovare il nostro affetto. Questo risultato è il frutto del lavoro discreto, ma efficace, portato avanti in questi mesi non solo dal governo, ma dalla rete diplomatica, dall'intelligence. Il grazie anche alla presidente reggente Delcy Rodriguez e l'annuncio, un aereo in volo per riportarlo a casa. Casa significa Lido, dove lo striscione sull'abitazione dei Trentini ha scandito 423 giorni di dolore e dove la comunità ha fatto tutt'uno. Per noi qui della comunità di Sant'Antonio è veramente la notizia più bella. Dopo un anno di intensa preghiera, veramente intensa preghiera, a cui abbiamo creduto fermamente nella speranza, nella fede, e finalmente questa bella notizia. L'ho avuto da 7 anni a catechismo, campi estivi, patronato, cioè è cresciuto con noi qua della comunità. Mi sono rallegrato, poi ho avuto l'avviso da Don Renato che sarebbe stata una messa di ringraziamento, eccomi qua. È oggi che facciamo Eucaristia, cioè rendimento di grazie. Questo grazie lo abbiamo atteso per più di un anno e con grande gioia, uniti ad Armanda ed Ezio, diciamo grazie perché finalmente Alberto è libero. Gioia, oggi è il giorno della gioia, veramente. Tutta la comunità siamo stati proprio tanto coinvolti e oggi è proprio un giorno di gratitudine per tutto. Ecco, aveva promesso campane a festa appunto e campane a festa hanno suonato. Certo, e suoneranno ancora quando sarà fisicamente qui in mezzo a noi.